Adesso finisco di fare un po' queste riprese. Poi... No. Perché... non lo so. Questo è un altro programma su cui ti mischia... Ma mica sta a riprendere. Sì, sta a riprendere. Perché no? È bello le persone che dicono... Così è spontaneo. Mentre stai ridendo è bellissimo. Come ti chiami? Ioana Shurke. Come? Ioana Shurke. Piacere. Facciamo poco di queste cose. Ma tu gli altri. Pronto, vai. Buongiorno. Buongiorno. Chi sei? Mi chiamo Ioana Shurke, sono rumena, però vivo più di 9 anni. Ho cominciato a dipingere da poco tempo. Che tipo di pittura fai? Ho cominciato con la pittura astratta, però piano piano cerco di mettere più elementi figurativi nell'astratto. Per adesso sto usando i colori forti perché sono i colori che li sento di più, arancione, rossi, colori della vita, colori che proprio li avevo dentro di me e volevo metterli in questi quadri. Invece qui c'è anche, eccolo qui. Ciao a te, buongiorno. Buongiorno, sono Giovanni Lubrano Lobianco, vivo a Ischia da 40 anni e mi sono dedicato all'età non giovanile alla pittura. Ho fondato un'associazione, l'API, Associazione Pittori Ischia, con tanti pittori, di cui era il presidente Enrico Sarri, il nostro grande maestro. Poi altri, e dipingo praticamente nature morte, paesaggi. Adesso ho portato praticamente quadri un po' con la pittura un po' più rinnovata, un po' di cambiamento c'è. Andiamo a guardare. Andiamo a guardare. Vieni. Vieni anche tu. Andiamo. Allora, da questi quadri un po' ombrosi sono passate poi ai fondali marini con più colori più vivi, e l'ultima fase della mia pittura, e penso che continuerò su questo stile, mettendo in luce i colori, adesso sono quelli del mare, i fondali marini. Poi con i rossi, con i gialli e devo dire la verità sto usando anche un po' il blu. E queste sono le ultime opere e basta avere un confronto con queste precedenti, con queste qua che stanno sulla sinistra, si vede un certo praticamente un certo rinnovamento della vita. Ringrazio Tele Ischia per la nostra divulgazione e il progetto curato da Bruno Mancini che è venuto a trovarci e a intervistarci. Andiamo di là.
di Bruno Mancini. Nel manto unisono che scioglie i tuoi silenzi, in sordi affanni della mente, liovate di leggio. Il fato è nulla, è soso sugli appigli del pudore. Avviso intero un moto, a tromba d'aria, risucchio turbinoso di apparenze terrene, mentre tu trami un ritornello, cicala ti voglio. Anche più si spandono tra incastri attanagliati, nessuno sa fermarli, contorti frammenti di un dissennato puzzle di sentimenti. Ma il centro è immobile. Місто лева золотисту
Єдва нушки розсонячник дзвінить, у закапелку стигне старий дім, неначе пляцок з вогким маком крапе. Дай леве нам на щастя свою лапу, у пам'яті лиши цей перший грім. І бруку голоси, і шепіт веш, і флюєрів репіння молитовне. А злива не вчухає, невгамовна, регочі у калюжі допливеш. Ми підемо із левом по воді, і буде кави рівно по коліно. Коли покличе місто день промінний, загравши на веселковій трубі. Коли покличе місто день промінний, загравши на веселковій трубі. L'autunno del cielo, amore mio, che si scolora lentamente. E tu sei il mare che si congiunge col cielo, che mormora al vento. Questo mio amore, questo mio amore. Delle notti d'estate insieme a te, e tu sarai con me, tra le mie braccia stretta, e mi darai nuove emozioni, amore mio, le labbra, la tua pelle mi darai. Progetto culturale La nostra isola, ideato da Bruno Mancini. Legge Antonio Mencarini.
Non c'è più sogno nel mio destino. Ucciderete la morte come un chiodo al muro, il ricciolo biondo del pupo, dondolio di pesci tropicali. Accenderete la vita come un bagliore, un guizzo di serpente corallo, il canto di chimiche meduse. Nella mia vita il sogno, nella mia morte il dubbio. Суха яблуня стояла без ознак життя, та всередині ще жила крихітка тепла. Вона вибила єдине молоде гілля, рясним цвітом все покрите з криком до життя. Та цю гілочку маленьку вже не врятувати, а вона так рветься вгору, щоб її спасати. І велика сила жити ще її трима, як її все пояснити, що є сила зла. Не сідайте, птахи, на моє гілля, дайте подивитись на моє життя. Ці останні квіти дуже запашні, я скидаю вітром по моїй землі. Кидаю вітром по моїй землі. Кружляли довго птахи, про щось гомоня, тихо цвіт летів додолу, без ознак життя. Thank you.
puštelma tuos visas tās dāvinojas. Vēji puštraujāk un straujāk.